We are family, I got all my sisters with me, we are family, get up everybody, sing! Questa è una poesia di Sauro Albisani, poeta fiorentina. Avevamo due occhi tanto belle, col becco arancio e il collo che notava nell'aria, senza peso. Amoreggiavano l'una presa dall'altra, sempre schive e svegnose, felici. Gli animali rimproverano l'uomo con la loro felicità. Io le guardavo e attonito mi domandavo, forse anche per noi un giorno fu così, semplice, tutto. Ma venne un giorno di festa e mia madre ne uccise una. Io non so se il maschio o la femmina, l'altra per un po' andò cercando la compagna. E in vano la chiamava, col verso suo. Finché comprese d'essere rimasta sola, divenne altera, prodigiosamente muto d'indole. Quanto prima era pavida e mansueta, tanto adesso nella sua solitudine si fece feroce. Vigilava che nessuno si avvicinasse alla casa. Aggrediva anche il postino, abbassando il collo orizzontale e similando un fioco urlo col becco aperto, come le oche capitoline contro il brando, quando salvarono la vita ai senatori. E tutto il giorno, quell'oca superstite, come ci apporta. custodiva immobile la casa dei suoi nemici. Be a family Get up everybody, stay!